Stavo dicendo appunto che in alcune o tre edizioni a questa parte viene proposta da questi due, loro si definiscono professori, perché evidentemente professano qualche cosa, non so che cosa, vengono proposte delle poesie, dei classici, del patrimonio della letteratura italiana, l'anno scorso non mi ricordo più cosa, ma mi sembra D'Annunzio, non vorrei, Dante Rivieri, allora due anni fa D'Annunzio, infatti quest'anno cambiamo epoca, cambiamo il periodo storico, siamo nel pessimismo cosmico leopardiano, i due professori ci presenteranno il sabato nel villaggio, Giacomo Leopardi, verrà recitata in parte in italiano e con la traduzione a fronte in Gagliatese, ma non so che resta, certo, Leopardi Giacomo, il sabato del villaggio, il sabato del villaggio, la dozzelletta viene dalla campagna in sul calar del sole e col suo fascio d'erba e reche in mano un mazzolini di rose e viole onde, siccome suole, ornare la sapresta di mani al dì di festa, il petto e il crine. Siede con le vicine a filare la vecchiarella, incontro là dove si perde il giorno e novellando viene del suo buon tempo, quando ai dì della festa, ella si ornava ed ancor sana e snella sole a danzar la sera intra di quei che le compagni dell'età più bella. fredda, al fuori si dà su strada, a spesso e la somma lunghina, in te che ci chiede con doppi decchi come io, ha chiamato la storia da quando cadeva giorno, da quando cadeva sera venti caritti, e poi ti corno insomma in me, con decima dei giorni, più se mila di me. o la squilla da segno della testa che viene, e da quel suono di arresti che il cor si riconforta. senta, senta, mi sembra di capire, ma sarà molto tranquillo, mai mai niente si lascia il cor, perché non c'è la mia buona lì, non c'è. poi, quando intorno è spenta ogni altra face, e tutto l'altro tace, odi il mattel picchiare, odi la sega del legaiuolo che venga nella chiusa bottega alla lucerna, e si affretta, e si adopera di fornire l'opera, anzi al chianel dell'alba. questo di sette è il più grandito giorno, pieno di spene e di gioia, di ma, tristezza di noia che era l'amore, e al travaglio usato, ciascuno, in suo pensiero, fa ritorno. a vedere il bingo, che c'è, ma domani la mangiare a me, ma lui la mia dromenia noce, ha spezza il fiato, per un'unzio in grandaria, ma, che l'ha mangiato come un cileno, e adesso mi sta là come una sdegna. garzoncello scherzoso, cotesta età fiorita, e come un giorno d'allegrezza pieno, giorno chiaro, sereno, che precorre la festa di tua vita. Godi, fanciullo mio, stato soave, stagioniete cotesta, altro dirti non no, ma la tua festa, che anche o tardi a venire, non ti sia grave. caro mangiare, ti fornire da sti bello, ti sforessa già noce a te. Quando tu provi parenti, fanci la festa anche a te, ma c'è pa vetro, provi da carpello, che un corso sanno avrai, dunque divertesti, godatici a te, perché, quando tu guardate a te, ti avrai tempo di riposare, e ti dovrai più a te, e tutto passare a te. Grazie.